C'è qualche problema? Sì, ha un problema al cervello Alex, che scusate? Che cosa c'è? C'è Calero, sta per esplodere! Non le sparare, bravo! Non fai ridere! Se hai voglia di fare uno scherzo non è affatto divertente! Non è uno scherzo! Non è uno scherzo! Non è uno scherzo! Tu mi spiace lo fai a uno spadale! Non è uno scherzo! Non è uno scherzo! a fine line, if you love and hate, then I don't mind, just let me say that I like that, I like that. Something's getting in my way, something's just about to break. I hit you, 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 I hit you. Where did you die, you? What the hell? Let's go, I'm going to die. The Diary of Tainful, tell me how it should be. This break, I will...